Il nostro obiettivo è quello di vedere bene questo esperimento cosa porterà come risultati, con l'obiettivo poi dal 2020 in poi di rimotorizzare 34 vaporetti per fare in modo che in Canal Grande si vada solo a trazione elettrica. La barca è dotata di un generatore diesel di bassa potenza, emette poco, consuma poco ed è propedeutico all'alimentazione poi delle batterie perché la trazione è totalmente elettrica. Se noi utilizziamo una barca di questo tipo in Canal Grande o in linea 1 vuol dire fare il 75% del percorso totalmente in elettrico in Canal Grande e la parte del bacino di San Marco fino al Lido con il generatore che ricarica le batterie. Questo fa sì che nei tratti di interesse, che verosimilmente saranno il centro storico e il Canal Grande, l'imbarcazione possa navigare totalmente in elettrico con zero emissioni nel centro storico, con un azzeramento delle emissioni per il 75% del percorso e basse emissioni nel resto del percorso, dove tra l'altro la ventilazione, l'apertura del bacino fa sì che l'impatto sia anche inferiore, per cui secondo me l'ambizione è di avere un Canal Grande veramente senza emissioni in futuro.